Sono rimasto incredibilmente colpito da Ferrara, credo che sia una delle più belle città dell'Emilia. Il centro storico è di una bellezza incredibile. Ha commentato così Zucchero Sugar Fornaciari la cornice del capoluogo Estense, dove protagonista in questa sera nel contesto del Ferrara Summer Festival. L'evento musicale in corso in piazza Trento Trieste ha riscosso grande successo anche con l'artista Reggiano che nella serata di domenica 18 luglio ha proposto il meglio del proprio repertorio emozionando il pubblico presente. Nel backstage della serata Zucchero ha incontrato il sindaco Alan Fabri e Rosy Fantuzzi, compagna del compianto artista, cantante e cofondatore di Enomadi Augusto D'Aoglio, scomparso 29 anni fa, con cui potrebbero nascere collaborazioni l'anno prossimo in occasione del trentennale. Le due serate stensi di Zucchero di domenica 18 e lunedì 19 luglio aprono quella che è l'ultima settimana del Ferrara Summer Festival, che ospiterà tra gli altri Fioralla Mannoia, Francesco De Gregori e Umberto Tozzi.